Vengo mie dottorero, ti manca solo il fidanzato, parlavi di te, della tua vita, e lei era rimasta interdetta, abbagliata come una bimba davanti a un tratto di fiori gialli, altra curva, altra magia, qui tra mio cooperativa incidenti e barricade, due depravati che prendevano il sole sulla mia strada, erano le sue amiche, le uniche che aveva, non farla sperare in cose che non accadranno, devo consegnare questo pacco entro le 12, mi piacciono i film di spionaggio, e ora in Cile era una nazione ordinata, sei parte del fronte Adriotti con Manuel Rodriguez, a te interessava solo questo, solo nascondere queste maledette casse, lascialo andare, dopo sarà più difficile, ore 19.05, un imboscato, deve lasciare Santiago immediatamente, voglio brindare la fortuna di averte incontrato. Llevami alla luna, perché allì voglio stare, dame maraviglia, ese mondo aguanta. Llevami alla luna, perché allì, non faccia, di averte incontrato. Llevami alla luna, perché allò in questo fondo, è tacitato, è stare lo suonare, dove malò, cosa è una tomba. non farò, perché allò che deve lasciare il mondo, Grazie a tutti